un'altra parte un'altra parte no ascolto di qua arrivi su lì ma che me frega no no è di qua la bandierina è di là va al sentiero dove va dopo devi andare su fino a vanci dai vito dai vito dai andre dai dai tagli a culo eh tagli a culo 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 Sì, ti ho detto che sento freddo Grazie a tutti